Sono Maravenuto, sono una poeta del sud Italia, sono una da Taranto e vivo a Ostuni. Accolgo con gioia l'invito di Milton Fernandez e del Festival Internazionale di Poesia di Milano. Leggerò una poesia, si intitola Dalle Spalle. Una mattina in cui non c'era calore che bastasse, non c'era anima che guarisse con riti da bambini e bocca di latte. Si è staccato ed è affondato un pezzo di pane che sembrava l'Africa. Dalle Spalle è caduto un inverno di lontananza e sono fioriti rami scalzi. Grazie per questa occasione di condividere i nostri versi per celebrare la giornata internazionale della poesia, primo giorno di primavera.